Grazie a tutti. Amore, scusami, dai la vostra. L'impresa della salsaruta. Sta in posa? State lì? State lì? Mi fa i fratellini? Sì, scusami, dai la vostra. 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 Sì, scusami. Sì, scusami, dai la vostra. Sì, scusami. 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 Sì, non è un po' di più, non è un po' di più, non è un po' di più. Sì, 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 non è un po' di più. Sì. Sì.